Questa è la storia di Giuseppe Misso detto Onasone, accusato di rapina a mano armata, furto, associazione a delinquere, associazione mafiosa, 38 omicidi commessi, 108 ordinati, ma per qualcuno molti di più. Il mio proposito è andare a intervistarlo cercando di essere imparziale. Dirsi, indaga l'uomo. Quale uomo? Quello che ha ucciso 150 persone, colui che è accusato di strage, accusato e assolto. Questa è la storia di Giuseppe Misso, da non confondere con il ben minore Giuseppe Misso Junior, Occhiattone, che troverete in rete. Del nostro non esistono foto recenti. Le ultime risalgono a 30 anni fa. Non confondetelo col nipote Junior, dunque, tantomeno con Emiliano Zapata, nipote anche lui, indicato per sbaglio come suo successore. Non Junior, non Zapata, bensì Giuseppe Misso in persona devo incontrare. Il superboss che non parla con nessuno, stavolta accettato a condizione che il giornalista non fosse di giudiziaria, meglio se una donna, qualcuno libero dai pregiudizi, ha preteso col giornale. Più avanti capirò che libero da pregiudizi significa poco pratico di camorra, non a conoscenza della sua vicenda criminale. Più avanti ancora avrò il dubbio che lui cercasse una persona da raggirare. Questo tuttavia sarà molto dopo. Il giornale sceglie me, che non mi sono mai occupata di criminalità, ma di famiglia, adolescenza. Ho intervistato scrittori, ogni tanto cantanti. Perciò oggi, in un ristorante del centro di Roma, zona Pantheon, conosco Giuseppe Misso. Teresa Ciabatti, che lo ha letto, ha scelto questo brano per iniziare questa puntata dedicata al suo ultimo romanzo. Si intitola Donna Regina. Sono Silvia Lucini e questo è Voce ai Libri, un podcast prodotto da Cora Media in collaborazione con Intesa San Paolo On Air. Per non perdere gli episodi di Voce ai Libri, clicca il tasto Segui e attiva la campanella. E se ti va, metti 5 stelline su Spotify. Protagonista di questa storia è una donna che chi ha dimestichezza con i libri di Teresa Ciabatti riconoscerà. Scrittrice, giornalista, come abbiamo sentito, viene scelta dal giornale con cui collabora, il Corriere della Sera, per intervistare il boss camorrista, poi diventato collaboratore di giustizia, Giuseppe Misso, Peppe Onasone. Lei, come ci ha detto, non sa nulla di criminalità organizzata ed era questa la condizione che lui aveva posto. Lui cerca un palco, lei cerca una storia. Ecco, questo libro parte da un inganno, da una serie di tradimenti delle aspettative, dalle manipolazioni e le bugie tra intervistatore e intervistato, e poi diventa molto altro, perché mentre Misso rievoca il suo passato, la protagonista vive nel presente, ed è un presente non facile, che viene sintetizzato in una bella immagine. Non ho attraversato il dolore, ma il dolore ha attraversato me. Teresa, quando qualche tempo fa hai annunciato sul tuo account Instagram che sarebbe uscito Donna Regina, nel testo hai messo solo una cosa, un warning, che dice «Attenti, questo è un romanzo». Ora, tu sei, lo sappiamo, bravissima nell'autofiction, ma com'è raccontare un personaggio in qualche modo pubblico come è Misso, applicando il filtro della fantasia? Quanta libertà e quanta costrizione ti sei data? Tu che Misso l'avevi conosciuto e intervistato davvero per il Corriere nel 2022. Dunque, intanto da lì, da quell'intervista, inizia un rapporto. Noi per 3 anni ci incontriamo, ci frequentiamo, ci telefoniamo. Lui mi racconta la sua storia, la sua vita e nasce un rapporto fra di noi. Diciamo, questo è stato possibile perché lui si è fidato di me. Addirittura non ha letto, ha firmato la liberatoria senza leggere il romanzo, perché lui ha letto un mio romanzo, La più amata, dove io parlo di mio padre, e quindi mi ha detto: io so che uscirò male da questo romanzo, che mi tratterai come hai trattato tuo padre, ma voglio rischiare. E quindi io mi sono presa la libertà di filtrarlo dal mio sguardo, quindi di soffermarmi su delle scene che per me erano importanti e che per lui
non probabilmente, sicuramente, perché ci siamo confrontati, erano materiali di scarto per qualsiasi giornalista serio, di giudiziaria, insomma qualcuno che ne sapeva tanto di Camorra e già conosceva la sua storia, mentre invece io sono arrivata proprio per scelta, che non sapevo niente. Via via ho ascoltato la sua storia, poi mi sono documentata di pari passo, e quindi è stata una scoperta che ho fatto scrivendo, perché volevo che il libro fosse questo. Perciò scelgo delle cose che a un occhio esperto di Camorra sicuramente sarebbero marginali, come per esempio quando lui a un certo punto mi dice che crede negli UFO. E io scelgo, fra l'altro, di non raccontare tutta la storia, la guerra fra lui e Luigi Giuliano, la vera guerra di Camorra, con tutti i passaggi, cioè gli attacchi, le vendette, le risposte, le sparatorie, tantissime sparatorie. Poi lui è molto preciso nella cronologia della guerra di Camorra. Lui è stato molto paziente, perché io mi perdevo, cioè mi sembrava sempre che fosse la stessa battaglia, e di nuovo entrava a Forcella e di nuovo sparava. E quindi lui mi spiegava, no, questo è dopo, questo è prima. Però in realtà a un certo punto, mentre all'inizio io pensavo non posso fare un libro così, non sapendo niente di Camorra, non conoscendo Napoli, poi ho capito che invece questo sguardo, anche da abusiva, diciamo così, poteva essere la particolarità del libro. E quindi lui, mentre mi racconta di lui latitante che fuggiva, era nascosto in una scuola dove c'erano i terremotati e usciva solo di notte, e mi dice en passant che una notte vanno a fare pesca subacquea e vedono gli UFO in cielo. Ma così poi riprende a raccontare la guerra con Luigi Giuliano, e sono io che gli dico no, aspetta un attimo, ora tu mi racconti bene che significa vedi gli UFO, e lui mi racconta questa scena incredibile, bellissima, però gliela tiro fuori a fatica perché lui non si rende conto, non sa che è una scena così bella che racconta tanto, e cioè che lui con alcuni uomini del suo clan, quindi uomini diciamo anche feroci, che non hanno paura di niente, vanno a fare pesca subacquea. In realtà è lui che la fa, poi esce con la muta, esce dall'acqua, dà il pescato a uno che stava lì, che lo aspettava sullo scoglio, e a un certo punto compare in cielo una sfera luminosa. Questi uomini ferocissimi si spaventano, dicono Dio cos'è? E cercano di scappare, e lui dice no, non vi preoccupate, sono gli UFO, sono venuti a salvarci. Gli altri fuggono perché sono spaventatissimi dagli UFO. E lui no, perché lui pensa che veramente in questo mondo ingiusto dal suo punto di vista, solo gli UFO possono arrivare, scendere e salvare. Per me è stata una scena importantissima che rivelava tanto di lui, della sua, da una parte mitomania, dall'altra ingenuità. Comunque che diceva tanto del suo modo di vivere e anche di quello in cui lui crede. Poi nella vita reale la protagonista del libro mi somiglia, non sono io. Allora nella vita reale, questo appunto non c'è nel libro, quando Misso sente che io lo incalzo così sugli UFO, poi mi tempesta di vocali lunghissimi in cui mi spiega perché esistono gli UFO e quali sono appunto i segni che ci dicono che esistono. Dicevi una relazione lunga 3 anni, che ha delle fasi alterne, almeno nella trasposizione letteraria, di assenza, vicinanza, confidenza e anche fastidio. Come definiresti questo rapporto tra di voi? Sicuramente quello del libro è diverso da quello che è più di fantasia rispetto a quello che c'è stato realmente. Quello che hanno in comune i due Misso dentro e fuori il libro è la grande pazienza nei confronti della giornalista. Veramente lui mi ha riraccontato le cose 10 volte, e poi mi piaceva invece che nel libro ci fosse questo rapporto più conflittuale, insomma anche di tradimento della scrittrice, che ci sono momenti in cui mentre deve raccontare questa storia, tenta di raccontare questa storia, poi la vita sua intorno precipita. C'è la figlia che sta male, un'amica che sta morendo, e quindi Misso, che è forse l'unico elemento di vitalità
in quel momento della sua esistenza la innervosisce, poi lo tradisce, appunto lui dice non parlare del mio nemico e lei scrive pagine e pagine su Luigi Giuliano, non andare a cercare mio figlio e lei va a cercare il figlio. Poi insomma nella realtà insomma è stato un rapporto molto più lineare. Siccome anch'io faccio la giornalista e ho fatto tantissime interviste, ho trovato che nel libro c'è anche un discorso veramente interessante sulla relazione tra intervistato e intervistatore. Qui l'intervista è lunghissima, appunto, dura anni, ma anche nello spazio di incontro di un'ora si creano delle dinamiche che hanno a che fare con tante cose: la seduzione, la corruzione, l'esercizio di potere, la manipolazione che poi è reciproca. Questa non è una vera domanda, quella che ti sto facendo, è più una considerazione su cui vorrei sentire il tuo parere. Questa cosa della manipolazione, a me interessava manipolazione da parte di tutte e due, quindi anche il sospetto da parte di tutte e due. A me, diciamo, quello che più mi spaventa come scrittrice è la rappresentazione del male o comunque del crimine come qualcosa di molto lontano. Diciamo, questa rappresentazione così di lontananza è rassicurante perché ci fa sentire al sicuro. Allora, invece, riuscire a raccontare l'umanità di un personaggio e l'umanità intendo tratti umani, non bontà o cattiveria, i tratti umani di un personaggio come Giuseppe Misso, che è stato definito un super boss, feroce, spietato. Mi interessava molto invece riuscire ad avvicinarlo, ma non per renderlo simpatico, non era quella la vera, diciamo, la finalità. È per dire che il male, il crimine, tutto quello che noi rigettiamo in realtà è insito nella natura umana, e questo significa anche una presa di responsabilità. Cioè questo succede non solo a noi esseri umani che viviamo nello stesso tempo, ma anche nello stesso spazio. Perciò avvicinare mi sembra farsi carico di una responsabilità. E quando per esempio Misso racconta del terremoto dell'80, tutto quello che i fondi statali che la Camorra prende e gestisce, non ricostruisce niente, e lì uno si accorge e dice: ma insomma, lo Stato di diritto dov'era? Perché è stato permesso tutto questo? Quindi sicuramente c'è una gerarchia di responsabilità, però è una catena. E allora a me anche mi spaventa moltissimo quando, non so, i casi di cronaca, cioè soprattutto sugli adolescenti, poi in questo libro si parla molto anche di adolescenti, no? E allora i casi di cronaca, quando c'è un ragazzo che uccide una ragazza, e vedo che è un'abitudine molto dei programmi di approfondimento pomeridiano televisivi, dove ci sono questi opinionisti che ci tengono a dire a sottolineare la distanza e la differenza, a dire: io se fossi stato il padre, io se fossi stato la madre, mio figlio, mia figlia, e a ribadire questa assoluta distanza. E quello è un inganno. Ma tu, mi ricollego alla prima parte della tua risposta, pensi davvero, ed è una domanda vera, non retorica, che sia possibile separare l'umanità dal resto anche di un uomo che ha in qualche modo sulla coscienza, direttamente o indirettamente, 150 vittime? Allora, a me non interessava farlo su di lui, mi interessava farlo su di noi, sugli altri, su quelli che si sentono dalla parte del bene e del giusto. Guarda, io quando ho iniziato a scrivere questo libro, che poi in realtà l'ho riscritto tantissime volte, mi aveva molto colpito una frase di un suo libro, perché Misso è scrittore. Fa non continuati 33 anni di carcere e comincia a leggere Céline, Dostoevskij e comincia a scrivere. E in questo libro, I leoni di marmo, lui dà una giustificazione, una spiegazione. Dice: se prendi un bambino di Napoli e lo porti in Inghilterra, quello imparerà l'inglese. Se prendi un bambino inglese e lo porti a Napoli, imparerà il linguaggio della strada. Allora, quello che all'inizio di questo lavoro mi sembrava una giustificazione molto facile, via via, col passare degli anni, col passare delle stesure, attraverso la conoscenza di Misso,
mi sono resa conto di quanto invece non fosse così pretestuoso, che veramente, soprattutto questo riguarda perché Misso inizia a delinquere negli anni 60, 70 e veramente i bambini a Napoli, quei bambini lì, lui era un bambino molto povero, veniva da una famiglia molto povera, non sapevano come mangiare, cioè era una popolazione ridotta così alla povertà, una popolazione che vedeva che era aiutata dai boss. Poi la storia della camorra dopo è un altro discorso, però sicuramente allora, in quegli anni, era l'unico modello che si interessasse al popolo, che si interessasse a loro. Per cui non era così pretestuoso, non è così pretestuoso quello che dice Giuseppe Misso. Conta tantissimo il contesto, ma ripeto, questo non per giustificare lui, ma per allargare l'analisi, per capire un funzionamento che non ci racconta solo la criminalità, ci racconta tutta la società, il funzionamento della società, quindi ci racconta anche i rapporti familiari, i nostri, i rapporti di potere, dice tutto. Via via che si conoscono, la scrittrice e il boss scoprono o immaginano coincidenze e fatti che li legano, soprattutto l'infanzia con dei genitori per motivi molto diversi assenti, e poi la difficoltà coi loro figli. Il figlio di Misso è una donna trans, nel romanzo si chiama Giulio e poi Bruna, una realtà questa della transizione che lui non dichiara, arriva fino a dire che il figlio è gay, però questa è già una cosa rivoluzionaria, lo fa in tribunale. Ci racconti questa scena? Sì, questa è una scena molto importante perché lui durante un processo viene deriso o sminuito da proprio Luigi Giuliano e da un suo nipote, un nipote di Misso, che dicono: signor giudice, ma non lo stia a ascoltare, quello ha un figlio gay, un figlio omosessuale. E lui a quel punto si alza e dice: sì, signor giudice, mio figlio omosessuale, che male c'è? E quindi quel che male c'è cambia molto la storia della camorra, perché prima di Misso, di questa dichiarazione, i figli omosessuali o i parenti, diciamo, transessuali dei boss sparivano, venivano uccisi. E invece il figlio di Misso vive, esiste. Lui, diciamo, è un esempio per cui da lui in poi cominciano a essere tollerati, comunque hanno la possibilità di esistere, ecco. Dicevo all'inizio che questa è anche la storia della te letteraria in un anno particolarmente difficile, perché lo accennavi, Camilla, la figlia letteraria, a 13 anni comincia a stare male. Se ne accorge per primo un professore, mentre i genitori non sospettano nulla. Depressione, autolesionismo, ricoveri in psichiatria. Anche in questo racconto, come fai sempre, non hai paura di dipingerti, uso la seconda persona singolare, ma sappiamo che stiamo parlando comunque di una trasposizione letteraria. Non hai paura di dipingerti colpevole, piena di limiti, sofferente ma anche meschina quando ammetti che andare via per un po' ti fa stare bene, lontana da questa figlia. Che effetto fa scrivere sempre così onestamente? Ma in realtà è il contrario, perché sempre così disonestamente, perché allora, se io raccontassi la mia vita reale esattamente per quello che è, sarebbe un racconto noiosissimo. Quindi ha un misto di dati reali e anche dati biografici reali e finzione. Però io detesto il concetto di onestà, mi piace più disonestà quando legato a raccontare. Quindi, insomma, anche lei in qualche modo si manipola e dà una rappresentazione di sé alterata. Quindi è un personaggio che si nasconde però in un modo plateale. Cioè si nasconde e poi si smaschera, fa tutto da sola. E questo permette mette in scena un movimento che può molto irritare il lettore,
ma a volte invece trascinare dentro, cioè il lettore si può identificare e scoprirsi un essere umano non così idealizzato, perché in genere la rappresentazione di sé è sempre, no? Idealizzata, è sempre sui pregi, è tutta una costruzione che va verso il bene e la giustizia. Diciamo, quello che faccio su Misso lo faccio anche sulla protagonista, come ho fatto nei libri precedenti sempre, è tante volte la finzione più reale della realtà e serve a raccontare di più. Qui non è importante se sono davvero io e se quella è davvero mia figlia, ma io, diciamo l'alter ego letterario, quindi questa scrittrice, ha questa ragazzina di 13 anni che sta male, quindi si apre un mondo a lei sconosciuto prima, entra negli ospedali, nelle strutture, perché è una dei tanti ragazzini adolescenti che stanno male. Mi interessava raccontare quel malessere lì, quel malessere di questi ragazzini piccoli, quasi preadolescenti, e che è una realtà, se uno pensa ai dati che ha rilasciato proprio il primario di neuropsichiatria del Bambino Gesù, che diceva che nel 2012 c'erano 150 casi con richiesta nel pronto soccorso di consulenza psichiatrica, 150 all'anno. Dal 2022 in poi 1802 l'anno, quindi è successo qualcosa nel mezzo. E non è solo il Covid, è proprio una nuova società che produce tutto questo malessere e noi, tutti gli adulti, non sono preparati perché è stato un passaggio velocissimo. L'anno difficile di questa donna comprende anche la malattia di un'amica che si chiama M. Chi ti conosce sa che sei stata una cara amica di Michela Murgia e non è difficile immaginare che questa M sia lei. Leggendo mi sono chiesta del perché di quell'iniziale puntata invece del nome e perché la storia finisca prima della sua morte. Anche qui è un legame, diciamo, è questo miscuglio fra dati reali e finzione. E quindi certo che quella è Michela Murgia, però poi sono scene rielaborate, inventate, anche se vuoi non sono degli accadimenti importanti, quindi non c'è nessuno scoop, nessuna rivelazione, è un cambio. E sicuramente questo c'è stato nella mia vita, nel senso che con la morte della mia amica, della mia cara amica, io e quindi anche la protagonista del libro entra nella vecchiaia, si rende conto che è iniziata la vecchiaia, che a morire non sono più i genitori, ma sono loro, è la nostra generazione che sta morendo. È ben puntato perché è sempre in bilico fra l'onestà e la disonestà. Era ovvio che mi riferissi a Michela, però questo iniziale contiene tutta una generazione che muore, ma muore in tanti sensi, che si rende conto che è entrata insomma nella vecchiaia e si rende conto anche che non è più, che è un tempo che non capisce più tanto, soprattutto il malessere dei giovani, delle nuove generazioni. Infatti all'inizio la tua protagonista scambia un po' questa opportunità di questa intervista a Misso come un'occasione per quasi tornare giovane. All'inizio, diciamo, la spinta è tutta frivola, quindi lei pensa che possa essere uno scarto di carriera, che possa portarla chissà dove, quindi è però un pensiero giovanile, non sta nei suoi 50 anni. È una che ragiona come se ne avesse 30, l'idea di oddio chissà che mi succede, faccio successo, carriera, cioè un pensiero ingenuo a 50 anni, invece ce l'ha perché appunto ti testimonia che questo personaggio parte con uno spirito molto così, quasi adolescenziale. Comunque anche si tratta di una donna borghese, di una donna che non è
sì, gli sono morti i genitori, però ha pure 50 anni, quindi con una vita che è stata abbastanza di certo non traumatica, e quindi si può permettere, fino a quel momento, prima della morte dell'amica, dello stare male della figlia, si può permettere di non prendere atto, non rendersi perfettamente conto del tempo passato, di avere 50 anni. Ecco, poi da un certo punto in più non se lo può più permettere. È un disvelamento, però anche un disvelamento bello. Quando io tardivamente mi sono resa conto che non ero più giovane, per me è stato un sollievo, perché io proprio non ero adatta alla giovinezza. Non lo so, forse nascevo vecchia, però avevo dei ritmi di vita che erano adatti a questa mezz'età che proprio mi si addice. Quindi ora io sono, grazie a questo all'invecchiamento naturale, una persona molto più quieta, migliore di quando avevo 20-30 anni, anche 40, insomma. E questo è assolutamente quello che succede anche dentro il romanzo, e poi significa farci carico del dolore, però meno male. Abbiamo dato voce a Donna Regina di Teresa Ciabatti, Mondadori. Voce ai libri è un podcast di Cora News prodotto da Cora Media in collaborazione con Intesa San Paolo On Air. È scritto da Silvia Nuccini. La cura editoriale è di Francesca Milano. La supervisione del suono e della musica è di Luca Micheli. La post-produzione e il montaggio sono di Aurora Ricci. Il fonico di studio è Luca Possi. Il producer è Alex Peverengo.